Io gioco perdo di continuo Adesso vedrete Mi farà il culo giustamente Poi io giocherò quel mazzo lì E ovviamente come finirà? Che perdiamo Io sto continuando Vinco, perdo, vinco, perdo, vinco, perdo di continuo Una settimana che faccio così Non so più cosa fare Buono questo Ok lui è un OTK Perché l'ingegnera qua la giocano OTK Ai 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 Spero di trovare da questa Un freeze, un qualcosa Sì, vabbè, non mi durerà niente Qualcosa che lo ghiaccia mi serve No, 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 no Vedrete, vedrete che perdo Vedrete che perdo Nonostante, comunque si è messo abbastanza bene Adesso inizia Guardate, adesso lui vince 8 di attaglio Non è tanto il recuperare C'è non è tanto il danno Fate che recupero un sacco di vita Una chance Vedrete Un OTK, va bene Va bene, vince con un OTK Giochi un OTK Andiamo a giocare un OTK Fa cagare Fa cagare Vabbè, questa qua è proprio un match ha perso in partenza Va bene Va bene Dammi anche la spell da 8 Come top deck del primo turno Eh Questa è la spell da 8 Ma siamo lì Eccola qua Non era Non era dopo Va bene Quando vuole giocare Addirittura Oh, quale è buona che l'ho scartata Potrei sperare in un top deck adesso di un teschio di Gul'dan E anche forse questa ce la portiamo a casa Che ho parlato Perché ho parlato Che culo Che culo Però dai, non può avere Galacron adesso Ragazzi Avevo detto che eravamo in una botte di ferro E già ho guadagnato 100 euro per oggi Questo è per dirvi quanto sto giocando Quanto anche sto vincendo E quindi Uno dice Beh, forte il deck Facciamolo in un'altra Vedrete che girerà malissimo E ci capiterà contro Gesù E sarà impossibile vincere Come non detto Sceglie a fare 4 carte È vero che io avevo solo 3 Ma non puoi pegarci 2 ore Che bella mano che c'ho Proprio quello che desideravo Un Mi fa ridere solo a dirlo Un agro triste Se volete farvi 2 risate Aggiungetemi questo qua al mio tag Hai 0 di mana Devo pensarci bene 8 danni mi prendo Beh, vabbè Tutte le più forti Però le sono Dai Ma stiamo scherzando 5 danni faccia Felice tutto Ehi Queste sono le vere soddisfazioni Di sto gioco di merda Ok, registro E l'inizio vince Dai, iniziamo Questa sconfitta Beh, l'inizio è facile Va bene essere agro Bene partire aggressivi Perché giustamente Se non è un agro Agro aggredisce Non va internet Misso il danno Un danno a me non cambia Vedete Ehi Ehi Valla Valla Sì Scondite pure Cosa? Ok Eccolo qua Stiamo vincendo anche Ma dopo Le vittorie Riverà quel momento In cui arriva la sconfitta Oh Che bella Questa Buona come Buona Buona Silenzio tutti Che qua Forse Uno Due Se mi andasse Internet Connessione In corso Cioè vi rendete conto Che a me lagga Anche Airstone Come gioco Impossibile Zitti Zitti qua Che Stiamo facendo qualcosa Lui non può giocare Niente Che lo salvi Qualche gioia Oh Zitti tutti Che partita Che mi avvia Airstone Ok Vabbè Tutto sto casino Per giocare Con la caccata Con carica Eccolo Ma che non lo sapevo 3 di mana Non fai niente Tu niente Non mi puoi tradare La borda 3 di mana Tuo top deck Ok Mi fai potere eroe Colpi il 4-2 4-2 4-2 4-2 Sì Dammi una gioia Ush Non diretto Uno di vita Che nessuno sopraffizza Stessa legione Però lo sapevo Mi butto Mi ha tutte PEM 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 Non me lo può mai tradare Che roba Che roba Sto bene Che lo tratto Metto buono Faccio cose Mi chiede la pallina E spegniamo bene C'è 12 carte 12 carte Non mi è capita la carta Che mi serve Che lo risolgo Mi avevo detto Che era persa Questo per far vedere Che il gioco Me ne fa vincere 4 Me ne fa perdere 5 Vedrete Contro uno sciamano Mi dice Un sciamano Fattibile No E vado a togliere tutte Perché nessuna di queste Va bene Si può tornare A quelle di prima Comunque lui c'è sempre Una lentezza Nel fare le cose Poi Se lo dobbiamo vedere Anche Che cosa capita a lui Ma ci rendiamo conto Il culo Che ha avuto Fra tutte Le carte Che costano 4 Gli è capitata La leggendaria Che se lui ha Sovraccarico Perché essendo uno sciamano Ce l'ha spesso Gli Fa avere L'attacco in più Sui servitori Ovviamente Devo andare a traballo Con il senso Dai Vediamo Come fai adesso Mi diventa una bestia Quello lì Io non posso mai Traballo Adesso mi piaccia pure Pure il taunt È capitato Però vi capite Che io non posso Perverte Tutte Questo è il motivo Del perché Non riesco A superare Sto rank Di Merda Perché Avete visto Che le vinco Le ho vinte Quante di fila 1, 2, 3 4 di fila E ne ho perse 3 di fila Adesso E poi C'è chi dice Che è sbagliato Bestimiare Ma Chi è che lo dice Esattamente C'è chi è